In sogno, l'uomo incaricato a esaminare gli incartamenti dei rifugiati mi disse: «Perché sei venuto straniero?» «Per fuggire di là, da paesi impazziti dove non c'è più niente verso cui rivolgermi a pregare, salvo le tombe e gli idoli, e gli archi di trionfo ricoperti di un sudario di polvere e di imposizioni e cadaveri di fiori impiccati nei matrimoni dei barbari. Di là, dove la gente sotterra la propria infanzia nelle lacrime, la gioventù nelle delusioni, la vecchiaia nella pazzia dei pazzi, la morte, in qualcosa a cui non sanno dar altro nome che morte. E cosa vuoi fare qua, buon uomo? Continuare la mia vita in silenzio? In silenzio, come ho sempre fatto quando ero di là. Osserverò le nuvole, libererò il mio spirito sotto le ali d'un piccione delle piazze e invidierò la libertà del cane. Camminerò come l'orfano ai margini delle dimostrazioni studentesche e dello sventolar delle bandiere bianche, in cui unico scopo è quello di dire: la libertà è più preziosa della patria e la giustizia, è più santa del regno di Dio. Sorriderò alle donne sui marciapiedi e accarezzerò le vecchine tristi sulle panchine dei giardinetti. E quando soffierà in me la solitudine dell'orfanismo, entrerò furtivo nelle stazioni del metrò, suonerò il mio oud e canterò da far tremare le pareti e cigolare i sedili. L'aria piangerà e l'umanità felice frenerà a stento il proprio gemito e sospirerà. Da qual paese di sofferenza soffia questo canto sanguinante? Perfino quando sarò sazio d'erranza, di canto e lacrime, tornerò a casa mia, nei sobborghi, curerò la mia malinconia fischiettando e cullerò lo squallore del mio animo coi sogni. Conterò i miei piccoli passi da un angolo all'altro, come colui che misura la distanza fra le viti e l'aia. Poi, da un angolo all'altro, tra le colline e le fonti. E per consolare il mio spirito nelle desolate domeniche d'autunno, pianterò i bulbi di narciso e ciclamino sul davanzale della mia finestra, per illudermi di continuare, come nelle primavere del passato, ad affacciarmi sui campi del mio paese piangente e sui suoi monti malati e alla sua atmosfera sottomessa e imbalsamata. E quando gli incubi mi assaliranno, uscirò alla luce della terra, perché qui si esce nelle tenebre. Vagherò per le strade come i turisti squattrinati, il bavero della giacca sollevato, il cuore in pianto, le mani in tasca, e sulla mia bocca gocce di pioggia pulita, come le lacrime degli orfani. Mi soffermerò alla porta di Dio, come il mendicante, e balbetterò: «O Signore, fammi tornare nell'utero di mia madre, per riscaldarmi nel buio delle sue viscere e succhiarmi il pollice sotto i battiti del suo cuore generoso d'asceta. Fammi tornare all'acqua della sua santa tenerezza, dove la placenta è più luminosa del mare e la serenità più eloquente della musica. O Signore, riportami all'utero». Per questo son venuto, Signore, per via dei sogni son venuto, per la felicità del cuore che fa piangere lo straniero, per questo son venuto, fin qui, dove è possibile all'uomo senza vergogna inginocchiarsi alla debolezza e adorare la bellezza, inebriarsi del profumo della tenerezza dell'uomo. Son venuto per mondare la mia miseria col pianto e rattoppare gli strappi della mia vita coi sogni.
Son venuto a continuare la mia vita in silenzio, appoggiandomi coi gomiti sul tavolino, in un angolo del caffè, a scriver lettere e poesie e lottare contro il rimpianto, maledicendo i tiranni, l'inquietudine e le insidie della vita, bramando un paese feroce in cui non mi auguro neanche di morire.